Come si ascolta fuori, tutto bene? Io spingo fuori te a me la piccola mano, che un giorno mi attrezzava, e da quel giorno i miei ricordi li dedico a te. E' sempre bello ascoltare tutte queste canzoni che hanno fatto la storia della musica italiana. Grazie, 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 grazie. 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 Ar rewind. Grazie. Grazie. Grazie a tutti i tuoi lo Beli? C'è un'altra cosa? a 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